La Spagna vende bonde con scadenza 2014, 2015 e 2017 per 3,9 miliardi di euro, contro un target di 4 miliardi, con tassi in caro sul titolo biennale e quinquennale, ma in lieve rialzo sul triennale. Il tasso sul biennale è sceso al 3,28%, quello sul quinquennale al 4,76%, mentre sul triennale è salito al 3,9%. La domanda è risultata in rialzo per tutti i titoli rispetto all'asta precedente. Per il titolo a due anni la domanda è stata pari a oltre due volte l'importo offerto contro l'1,9 di luglio.